Nel 1518 il Machiavelli non aveva ormai moltissimi anni di vita davanti a sé e non poteva forse neppure immaginare che pochi anni dopo quella dedica, nel 1522, Zanobi sarebbe stato implicato in una congiura antimedicea e avrebbe dovuto salvarsi con la fuga in Francia mentre giovanissimo nel 1519 era morto Cosimo Rucellai. Negli atti del processo della congiura del 1522 era stato fatto anche il nome del Machiavelli, ma egli non vi fu coinvolto direttamente dalla magistratura, come era avvenuto nel 1512 al tempo della congiura, che prese poi il nome da Pier Paolo Boscoli. Nel 1512 il Machiavelli aveva fatto così anche un'altra dura, seppur breve pratica, quella del carcere e della tortura. Intanto la congiura e il processo del 1522 avevano fatto cessare quelle riunioni negli orti dei Rucellai, che si possono collegare idealmente non solo all'Accademia Platonica Ficiniana, ma anche alle dotte ed umane conversazioni nel Paradiso degli Alberti di più di un secolo prima. Le conversazioni degli orti oricellari degli anni dopo il 1515-16 hanno lasciato di sé un lungo, quasi mitico ricordo. Per le discussioni che vi si sarebbero fatte come ultime propaggini del grande umanesimo quattrocentesco, e insieme perché sarebbero stati gli ultimi convegni dove si parlasse ancora di libertà fiorentina e di libertà d'Italia. Erano discussioni di carattere certo più entusiastico, almeno formalmente, d'azione immediata, e d'altra parte meno filosofico e più empirico, pratico e spicciolo di quella antica. Erano sorrette forse più da un gusto giovanile e ingenuo di esplorazione e imitazione che dal seno civile e dalla serietà d'un colluccio salutati. Tuttavia ha lasciato qualche memoria fra le ombre livide e violette del tramonto, anche per il vermiglia del sangue versato sul pattibolo da qualche generoso giovane amico ammiratore del Machiavelli, più noto non unico il Boscoli, che pur doveva avere qualche stima e fiducia nel Machiavelli se l'aveva inserito nelle sue liste. Al coraggio per passione politica nell'affrontare la decapitazione si accompagnano nella mente del Boscoli riflessioni, dubbi, incertezze e una certa angoscia di tipo teologico, scusate, cioè di quel tipo di interesse religioso che è abbastanza frequente fra le persone di qualche cultura in quegli anni. Non si allude qui alla troppo nota esclamazione: «Cavatemi dalla testa, bruto», acciò ch'io faccia questo passo interamente da cristiano. Luca dalla Robbia, la morte di Pietro Paolo Bosco, cura del Bacchelli, Firenze 1943. Quanto alla preoccupazione evidente del narratore che vuole attestare la volontà di ortodossia cattolica dell'amico, oppure ad indicazioni sintomatiche come quella che le cognizioni di dottrina cattolica del Boscoli si riducessero di fatto al credo piccolo, cioè a quel simbolo apostolico al quale nei prossimi imminenti decenni
Vari eretici italiani dovevano ridurre consapevolmente nello sforzo di ritrovare un fondamento dottrinale comune che permettesse la pace religiosa, la sostanza della fede cristiana. Fra qualche decennio le strade della riflessione politica e civile e quelle della riflessione anche soltanto della formulazione teologica e letteraria o poetica del sentimento religioso saranno del tutto separate e divergenti, spesso anche negli italiani. Ma ora in Italia e a Firenze, agli inizi del secolo, la separazione non è ancora stata provocata dalle azioni di altri uomini, dagli eventi di altri paesi. La riflessione politica, la riflessione sulle cose della fede cristiana e della Chiesa e anche spesso la speculazione teologica non sono sempre distaccate, sciolte l'una dall'altra, anche se non sempre strettamente connesse per logica formale, né nel sentimento appassionato del Boscoli, né nelle rapide e spesso sprezzanti annotazioni del Machiavelli. E non si tratta solo delle clamorose memorie savonaroliane, certo queste hanno finito con l'assumere già nel corso del Cinquecento un significato eminente, quasi paradigmatico per via del nesso tra la tradizione piagnola e nostalgia repubblicana a Firenze e del rapporto evidente con casi misticamente e apoliticamente scandalosi come il pontificato di Alessandro VI. O catastrofici come la spedizione di Carlo VIII, ma anche dall'affermarsi che si ebbe nel corso del secolo della lingua e della cultura toscana nella via letteraria italiana e della preponderanza fortissima che proprio la tradizione culturale fiorentina venne ad avere nella cultura toscana. La polarizzazione della vita religiosa italiana attorno alla tradizione savonaroliana è rimasta in eredità non solo alla devozione e alla pietà fiorentina del Cinquecento, ma anche alla storiografia dei secoli seguenti, mentre il fermento e l'inquietudine religiosa erano ben più vasti. Ancora prima che la scissione ecclesiastica aperta, pubblica e clamorosa iniziata da Martino Lutero avesse servito a rivelare anche negli stati della penisola possibilità e speranze fino ad allora isolate o celate.